fa freddo sono morto dentro che giornate del ca... oh cazzo la folle compagnia guardalo un po come è ridotto ah erano del cinema tu sei il pazzo che fa i video su youtube? no è lui ma ora stai registrando? ah che bello mi sto vedendo nello schermo come quando vai all'uni euro che ti vedi da tutti i televisori una volta tirato anche io sai un po no perché non mi amici ora mi trovo tanto bene non mi trovo tanto bene ma mi sono sfalte da un più gli agli non c'è più di agli no guarda che è c'è un grande uomo no guarda che è ahahah l'altra volta ho vedendo benzenzi ma ma cosa è un flauto porco dia ma ti dirò bene E' attraverso, mi ha segnato così mia madre, cosa vuole? Nooo Io non mi metto qua Cioè ti vuoi masturbare in 360? Con la felpa devi tornare in polvere Poi puoi distanziare Ma te posso fare una cosa dopo? Beh guarda mettilo, ci devo fare la pedalina qualche f***a ogni volta Oh ma stai calmo No mi fai incazzare Allora devo cambiare una lampadina Ma che parte è che si sdita? Eeeh, a sinistra Qual è la sinistra? Prosciutto cotto o crudo? Sai qual è la differenza? Che uno è cotto e l'altro è crudo Brava Dovrebbe essere abbastanza semplice Dalla che cazzo di luce Aspetta, faccio, faccio No zio, non fare quello forte che non lo sai Matteo, mi fanno male le dita, ce la fai tu Ma vaffanculo, giriamo dalla parte opposta, siamo due coglioni Non vedo un cazzo Come col telecomando Più di là dai forte mi sa che No però funziona Sai quanti meccanici cambiano le lampadine con il casco in testa? Nessuno zio, Matteo ma che cazzo stai facendo? Sto filmando No Gabriel, la sicurezza prima di tutto L'hanno detto che veniva a piovere Eh sì, lo sapevo Guarda come giro, ciao Pronto? Ora va a macellero, prendo tutti Tu l'hai messa qua Grazie È arrivata un'altra moto Devo ancora andare a pagarlo Devo ancora pagarlo Non c'è voglia di fare code Non ho voglia di fare code Fra, ho la soluzione Cosa dici? Te lo giuro Satispay Zio, Satispay è perfetto Puoi pagare bollettini Puoi pagare le multe Puoi pagare tutto Scaricala adesso È velocissimo Ma state parlando di Satispay? Sì fra, vieni qua anche tu Ma devo pagare giusto qualche multa io Facilissimo raga Con un click Scannerizzi Il pagamento è già stato effettuato È velocissimo In più fra, puoi pagare anche i bollettini con Satispay Oltre che mandare denaro a tutti i tuoi cazzo di amici Anche se non ne hai Puoi prendere e mandarli a tutti però Tutti Ne hai zero Ma se tu li mandi soldi con Satispay Diventeranno tuoi amici E ricorda che per te che sei pieno di multe E genovese soprattutto Con Satispay Puoi controllare i tuoi risparmi No zio davvero Vuole le multe? No, no, no Non si preoccupi È roba mia vecchia Non si preoccupi Sì, danno le multe E posso pagarle con Satispay Quindi ricordati Adesso con Satispay Le multe non saranno più un problema Oddio ti ammazzo Ma dai Ma con il rasoio elettrico sono No, non so di questa moto Lo sai Ma a te no Oh, tentato omicidio Rifacciamo cambio? No È finalmente una moto performante È performante Morgo il c***o Mi sono c***o addosso No, ti suono Se ti fai male Te ne faccio il doppio Come diceva la mamma Oh, non so È viva Brutto rumore Ora è viva Bam Guarda la macchina Ci stai insultando Poi dire che Meno male che c'è un testimone Ma chi ti sta insultando? Lui Mi ha preso in pieno lo stop in pieno Non ha raccontato tutte le cose Signore, a prescindere Se lei tampona la colpa è sua Ma lo so Lo so E allora perché stai chiamando i visi? No, ma sto dicendo Sto dicendo Se una persona Quando si mette a camminare Ci viene un, non so Un male Qualsiasi Può frenare Ma a me non è venuto male Ho frenato lo stop Mi faccia parlare per piacere Chiudo la polpa Se lo stop non c'era Si è messa a camminare Io dovevo girare a destra E lei doveva girare a sinistra Ha frenato Naturalmente eravamo tanto vicino Ma se eravamo fermi Stia zitta lei Guarda Ma a prescindere Il fatto è che Se lei tampona Ma lo so Questo lo so E allora perché tutte steminate di cazzi Steminate perché dico Proprio a me mi è capitato Questa signora qua Oggi Che io sono invalido Che doveva andare dal luttore Ma cosa c'entra? La mia madre sta andando a lavorare E io Devo andare dal dottore Che ho capito Lei sta andando a lavorare Ma se lei se ne andava Non si fermava Perché Ma signore ma io non c'ero Ma non lo so il cazzo di motivo Per il quale si è fermato Ma se ne può pure andare no? Voglio l'assegno da mille euro Se ne può andare no? Ma se ne va lì per piacere Se ne va Questo qua Sta facendo l'avvocato Delle causa fe Ha facendo la botta L'ha smontato Che è stato capito e la jesca Era Che è che ha detto non piove? Io. Ma là non piove Matteo. No no. C'era uno su che sputa. Ma Andre? C'era anche Andre? Eh sì. L'hai visto? Sì, mi ci sono visto. Ma io non l'ho visto. Sarà morto. Ciao bro. Sei fragile? Che bel casco. Ma no è quello vecchio. Allora mi ha finito un sigarone. Un sigarone? Sì. Ora ti devo fare una buona parte. Ma no. Magari. Ci arrestano qualche. No. Avevi detto che non pioveva. Ma non sta piovendo. Dove vai? Dove vai? Prende vai intanto. Yeah. Ce la voglio tirar forte. Dai. Dai. Oh se ce la devi tirar forte la bisogna. Matteo vuoi cadere. Ti lanci. Ti lancio? Ora? Se vuoi tamponare questo qua davanti. Dai. Dove dobbiamo andare? Oh. Come bobo? Guarda. Ah. Eh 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 eh. Take a cuenta. Pess changes, bro. Ma dove? Patosa. Dessere 20 anni. Ci sono ancora rollato.